Benvenuti al Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. È cambiato il tempo finalmente, direi anche, ma noi siamo intrepidi e svolazziamo lo stesso dappertutto. E non solo intrepidi, ma siamo anche in tre, perché c'è anche Omar. Ciao Omar! Buonasera a tutti, benvenuti alla nostra nuova puntata su Radio Nostra. Bene, io direi di partire subito col primo brano, che sono i nostri amici del Diplomatico, il collettivo, che hanno prodotto una nuova canzone, un nuovo brano, si chiama Via Elisabetta. Ascoltiamo. Svegliati, anche se oggi è domenica, non odiarmi. Volevo farti sentire quanto è bello l'odore del mare dal nostro balcone. Chissà quanti ombrelloni nel vento senza padrone. Non fissarmi se ti dico che mi annoia parlare. Quanto è bello il silenzio, così non sembro banale. Preferisco guardare la sabbia, immaginare da dove è arrivata, un po' come noi su un aereo di carta o in un romanzo concluso in partenza. Ora calmati e balliamo senza musica. Che ce ne frega se ci guardano da mondi distanti, che l'estate con te è ancora più bella. Anche se non sopporto la gente, forse un giorno ci rincontreremo guardando il tramonto da spiagge diverse. Che l'estate con te è ancora più bella. Anche se non sopporto la gente, tutte le musiche sempre, le musiche sempre. Raccontami una carta per ogni segreto, una mossa alla volta. Capiremo che in fondo è sbagliato rifugiarsi nel suono del mare dal nostro balcone. Chissà quanti pensieri non detti e mai un'occasione. Senza colpe, siamo il frutto di mosse sbagliate. Anche scrivere ingiusto, anche scrivere falso. Preferisco i castelli di sabbia, cadono senza motivi apparenti, un po' come noi che cadiamo ogni volta in un romanzo concluso in partenza. Ora calmati e balliamo senza musica. Che ce ne frega se ci guardano da mondi distanti, che l'estate con te è ancora più bella. Anche se non sopporto la gente, forse un giorno ci rincontreremo guardando il tramonto da spiagge diverse. Che l'estate
Anco qui con via Elisabetta e ora siamo nella nostra mongolfiera e restiamo in zona perché fa freddino è un po' complicato muoversi. E con noi chi abbiamo oggi sulla nostra mongolfiera? Che abbiamo allargato anche il cestello perché siamo in tantini questa sera. Abbiamo con noi Orietta Vanin, ex senatrice e segretaria della Commissione Diritti Umani del Senato, e Irina Palaccento, che è un'attivista LGBT e fa parte delle famiglie Arcobaleno. E allora abbiamo queste ospiti con noi perché il governo recentemente ha preso 2 iniziative con 2 forme diverse, il decreto, la circolare Piantedosi e il decreto Varchi, che hanno creato un po' di scompiglio, anche abbastanza una certa preoccupazione, insomma una certa apprensione in queste famiglie, soprattutto per quanto riguarda il destino di molti bambini. Allora chiediamo intanto a Orietta se vuole brevemente inquadrare la questione. Sì, intanto io vi ringrazio per questa opportunità, perché di questi temi è bene parlare, è bene approfondire e soprattutto ascoltare chi vive queste vicende. Perché a volte la politica è molto lontana dalla realtà e in questo caso direi che è lontana anni luce, perché noi in Italia viviamo delle situazioni che sono a volte veramente paradossali. Ci dimentichiamo che facciamo parte dell'Europa e che l'Europa, che si rifà in questo caso alla Convenzione sui diritti dei minori dell'ONU, dà delle indicazioni molto precise. E allora perché è importante inquadrare con una visione più ampia queste situazioni? Perché qui abbiamo dei diritti dei bambini e dei bambini a cui vengono negati questi diritti. A prescindere dalle scelte personali, di fatto questi bambini vivono in famiglie e esistono da anni bambini che sono bambini nati da poco, ma comunque sono bambini in carne ed ossa che hanno dei genitori, hanno dei nonni, degli zii, delle famiglie allargate e che ai quali noi dobbiamo riconoscere assolutamente dei diritti. E purtroppo in questo, dicevo, l'Italia ha preso una posizione molto, molto particolare, io direi medievale, ma nemmeno, perché sappiamo che durante il Medioevo, per chi l'ha studiato, le situazioni erano molto complesse e complicate. Qui invece siamo proprio in posizioni ideologiche. Perché? Perché allora bisogna fare un po' di chiarezza tra quello che è previsto per la procreazione medicalmente assistita, e io invito tutti gli ascoltatori a scaricarsi o ad andare a vedere le linee guida del Ministero della Salute del 20 marzo 2024, le trovate in internet e le troverete tutte. E poi in questo senso, relativamente al decreto Varchi che è stato approvato, il dossier del servizio studi del Senato, numero 169 del 1 ottobre 2024, perché in buona sostanza il decreto legge, la legge che è stata approvata va a modificare la legge 40 del 2004 all'articolo 12, definendo in maniera assurda e paradossale la gestazione per altri reato universale. Partiamo da un presupposto: che cos'è la famiglia, quali sono i diritti dei bambini e quali sono invece i diritti che vengono negati in Italia. E che cosa dice il regolamento dell'Unione Europea? Voi sapete come funziona l'Unione Europea, che può dare delle direttive, a meno che poi le norme non vengano approvate da tutti gli Stati membri, ma però non può intervenire sulla legislazione degli Stati membri stessi. E comunque in queste direttive dà delle indicazioni
perché noi dovremmo riuscire a riconoscere il diritto alla parità di trattamento a tutti i bambini che fanno parte dell'Unione Europea, non solo questi, perché se allarghiamo troppo poi non finiamo più. Il tema di questa sera è da concentrarsi in questo senso. Ma quali sono i diritti che questi minori si troverebbero a non avere più? I diritti di successione, i diritti di alimenti dagli altri stati, le difficoltà per le cure mediche, il diritto all'istruzione nelle scuole di ogni ordine e grado. Voi sapete che ogni Stato ha un proprio ordinamento nazionale e su questo non si discute, ma le direttive dovrebbero essere un orientamento importante ed è proprio per questo che la Comunità Europea aveva fatto la proposta di un certificato europeo di filiazione, che è un documento importante che andava a colmare la lacuna che esiste di fatto sul diritto che si occupa di questo in tutta l'Unione Europea, perché ogni Stato legifera in maniera differente. Quindi abbiamo Stati dove vengono riconosciute queste famiglie e altri no, e quindi i diritti. E proprio in coerenza con i principi della Convenzione ONU sui diritti dei minori, c'è stata un Parlamento. Voi sapete che il Parlamento italiano è diviso in due camere, il Senato e la Camera dei Deputati, dove le norme vengono discusse sia se vengono proposte dai parlamentari nelle varie commissioni o che arrivino con i decreti dal governo. Bene, abbiamo però un'istituzione importante in Italia della quale non ci ricordiamo spesso, che è quello del garante dei minori. E proprio in un'audizione della presidente della garante dei minori, la dottoressa Carla Garlatti, ha risposto che il certificato europeo di filiazione, che è quello proposto dall'Unione Europea, non entra in merito alle norme degli Stati, ma chiarisce l'accertamento e il riconoscimento della filiazione sul piano transnazionale. Quindi noi ci dovremmo orientare in questo senso, ma anche qui l'Italia ha preso una posizione diversa. Due situazioni critiche. Tu accennavi prima, Rossella, alla circolare Piantedosi e alla legge Varchi, quella appunto che rende la GPA, la gestazione per altri, reato universale. Cosa assurda, perché tu non puoi adire lo Stato che non ha il diritto di legiferare e non riconoscere i diritti. Lo dice proprio la Convenzione dei diritti dei minori, la Comunità Europea, eccetera, eccetera. Quindi siamo nel vuoto assoluto e soprattutto questa legge non è ancora stata pubblicata sulla Gazzetta Ufficiale e quindi in questo momento non ha alcun valore se non una esclusiva propaganda. Che cosa ha detto Piantedosi il marzo del 2023? Facendo riferimento a una sentenza di Cassazione, di fatto dice che questi bambini che sono stati registrati nelle anagrafi dei loro comuni non devono essere registrati come famiglie omogenitoriali. E su questo poi Irina potrà darci degli approfondimenti importanti, perché loro come associazione, e soprattutto lei, che io ringrazio per l'impegno che ci mette nel seguire queste situazioni e questi bambini, si sono trovate a dover seguire i casi di Padova. È chiaramente una forzatura quella che ha chiesto Piantedosi in merito. Scusami un attimo, Orietta, tanto per capire cosa vorrebbe dire che poi con sé, anche se appunto dicevi che era propaganda, tutta questa questione, ma vuol dire che da un momento all'altro questi bambini non hanno più famiglia? Di fatto sì. Guarda, io vedo Irina che con gli occhi sta pensando tante cose e le lascio la parola. Irina, tu che stai seguendo i casi di Padova.
Buonasera a tutte e tutti e grazie per la possibilità di portare la nostra voce. Sono referente dell'Associazione Famiglie Arcobaleno e come diceva Orietta, le impugnazioni hanno fatto sì che le nostre famiglie siano state balzate nelle prime pagine di tutti i quotidiani, media, anche internazionali, partendo dall'America Latina fino al Giappone. Allora, quando parliamo della circolare di Piantedosi, è basata appunto su un caso di Cassazione di due padri, quindi sostanzialmente non permette la trascrizione di un certificato di nascita rilasciato regolarmente all'estero nella famiglia con due padri, e la circolare invita tutti i sindaci e sindache di non registrare nemmeno bambini nati nelle coppie femminili. Quindi quando è partita la circolare hanno smesso di trascrivere, ovvero riconoscere un certificato estero, e non lo fanno tuttora, e inoltre alcune procure si sono mosse impugnando le registrazioni fatte dai pochi sindaci e sindache illuminati. Il caso Padova è stato un caso eclatante, poiché le impugnazioni non riguardavano solo i bambini nati dopo la circolare, ma sono stati impugnati tutti i certificati di nascita fatti dal 2017 in poi, quindi attualmente ci sono più di 37 impugnazioni nella corte veneziana. Quindi scusa Irina, magari se qualcuno non ha seguito, il sindaco di Padova ha trascritto questi certificati? Ha registrato al momento della nascita, ha registrato due donne che si dichiaravano essere genitori di un bambino nato a Padova, come avviene normalmente, quindi due genitori si dichiarano o in ospedale entro 10 giorni oppure in comune, dichiarando sì, siamo noi genitori, e solo sulla base di questa dichiarazione quindi le due donne, quindi le coppie omoaffettive, hanno fatto la stessa identica cosa, e il sindaco non ha ritenuto e non ritiene tuttora, perché continuano a registrare, non ritiene di vedere la differenza tra una famiglia composta da un uomo e una donna oppure una famiglia composta da due donne in questo caso. Solo che queste registrazioni sono state poi impugnate. Esatto, in blocco e anche retroattivamente, quindi dal 2017, non solo per i bambini nati subito dopo la circolare, ma molto arretroso, e quindi questo è stato un clamore, e è un caso discutibilissimo. Sì, anche giuridicamente non so quanto sì, vabbè. Esatto, quindi non stiamo aspettando. Questi bambini si trovano con un solo genitore ufficiale, diciamo, e quindi qualunque cosa possa succedere, perché poi purtroppo le cose non vanno sempre bene nella vita, e ci sono, oltre ad altri problemi, ci sono anche le malattie, per esempio, e un bambino potrebbe trovarsi orfano, per esempio, mentre ha un genitore che a tutti gli effetti è il suo genitore. Infatti, quando la politica dice che non ha intaccato le nostre famiglie né ha privato i bambini dei loro diritti, mente, perché, come ha detto la nostra presidente Alessia Crocini, già il fatto di riconoscere un solo genitore mentre il bambino ne ha due toglie il 50% della protezione legale di questo bambino e ovviamente il 50% dei diritti, perché un genitore non riconosciuto vuol dire tantissimo, vuol dire non poter ritirare il bambino dalla scuola, non portare delle vaccinazioni, non firmare le carte salvavita senza una sentenza del tribunale, non poter dare l'eredità nel caso della mancanza, oppure di non poter adottare nel caso della morte prematura del genitore riconosciuto legalmente.
Quindi tutte queste conseguenze che paiono essere piccole cose all'occhio della politica, in verità fanno parte della vita del bambino e non è giusto che il bambino debba essere discriminato in base alla sua composizione familiare. Infatti proprio ieri siamo partiti con una campagna la campagna che si chiama Ritratti di famiglia, che è partita a Roma sia sui social sia su due ruote, diciamo, per far vedere che le famiglie sono tante, sono diverse, sono fluide ed elezioni, quindi famiglia non è per forza fatta da due persone di sesso diverso, ma la famiglia è composta anche da amici, parenti, da anche una singola oppure un single è sempre una famiglia. E quindi noi combattiamo per far riconoscere quello che è dovuto ai bambini, ovvero i diritti pieni che non siano basati sulla formazione familiare. E anche perché ci sono norme internazionali importanti che tutelano i bambini, no? E quindi anche da un punto di vista così formale, credo che sia abbastanza chiaro, insomma, in che direzione deve andare la legislazione. L'Italia è l'ultimo. Esatto, volevo appunto chiedervi, negli altri paesi europei com'è la situazione? Ci sono altre nazioni che che sono simili all'Italia, oppure siamo solo noi, diciamo, fanalino di coda di questa assurda cosa? Situazione. Sì. Noi ci troviamo alla pari di Ungheria, di Orban, di Polonia e un altro paese sempre del blocco ex sovietico. Quindi tutti i paesi europei, alcune hanno riconosciuto per esempio la gestazione per altri e lo permettono, cioè è una pratica legalizzata, però tutti i paesi europei riconoscono a quanto meno la genitorialità omoaffettiva, ovvero un bambino che nasce in Canada e ha due padri, quando torna in Francia o in qualsiasi altro paese europeo viene riconosciuto il certificato, viene trascritto. No, in Italia no. Un bambino che viene concepito nelle coppie di due madri in Spagna, mentre una delle due mamme, come nel caso di procreazione medicalmente assistita con eterologa, firma il consenso, quindi assume la responsabilità genitoriale. In tutti gli altri paesi dell'Europa è riconosciuta come coppia e come genitrice, da noi no. Certo. Va bene, ascoltate, il tempo ormai, come si dice, è tiranno. E noi vi chiediamo sempre se ci sono novità, chiamateci e veniamo che ne parliamo, siamo sempre aperti, i nostri microfoni sono sempre aperti per questo problema che insomma speriamo che si risolva. Permettimi di aggiungere solo Sì. una cosa, Gianni. Velocemente, in Italia, come sapete, non sono possibili matrimoni di coppie omoaffettive, ok? Quindi queste coppie non hanno il riconoscimento tradizionale, tra virgolette, della norma del matrimonio e di conseguenza tutte le implicazioni che comporta. Certo. I singoli, ok, non possono adottare, non possono avere l'assistenza medica nei centri autorizzati per la fecondazione assistita, eccetera, eccetera. Quindi è continuare a negare dei diritti a cittadini italiani conosciuti nel resto dei paesi, anche europei. Ed è gravissimo. Bisogna parlare perché i bambini vanno difesi, a prescindere dalle famiglie a cui appartengono. Noi stiamo parlando, facendo proposte di legge, ce ne sono diversi, c'è quella del Movimento 5 Stelle, c'è quella di Luca Coscioni appoggiata dalle famiglie Arcobaleno, ma
questo vuoto legislativo, normativo, va riempito con saggezza e lungimiranza, perché nessuno ha il diritto di dire che quella non è una famiglia. Certo, completamente d'accordo, almeno io sono completamente d'accordo. Anche io. E va bene Orietta, grazie mille. Irina, complimenti per la tenacia che hai e dai, ci risentiremo Grazie presto. a voi. Va bene, ciao, grazie mille. Buon lavoro, buona Grazie mille, serata. ciao. Ciao. Mi sbarca più in là dove l'aria si scura, ma l'acqua non arriva e si sente sicura, sicura di non morir con gli ossi bagnai, ma neri di un fumo che non si ferma mai, di un carbon duro e nero come una tomba ti piansi a terra. Casanova non basta, ti rimpiansi do muri in cima a un canal e ti cerchi a speranza de tornar che domani, ma te spacca i polmoni, st'aria nera de piena e te par che non arriva mai sta primavera, anche piova de geri, te par benedetta, ti seri balconi, ti te salvi da espusa, ti cori in terrazza, chiamar sui fioi, copar la marghera, tase e disperai, ti tasi ogni giorno e ti pensi che mai ti dovevi assar, e il tuo campo e a tua casa morir forse negai, non c'è nostra condanna, ma senza respirar, o brusai da una fiamma. Poi ti conti che in fondo 130 se tanto, 130.000 al mese, paga tutte spese, viver poco te basta, casar fora e a miseria, se no basta se spera de poderse salvar, e ti te senti mal se ha trado fuochi, con l'acqua che cresce, col fumo che tira, tornar no se pol, restar no se vive, creparse a sorte che il paron ne destina, tornar no se pol, restar no se vive, creparse a sorte che il paron ne destina, tornar no se pol, restar no se vive, creparse a sorte che il paron ne destina. Bene, anche Gualtiero Bertelli con mi volia saper, ci stava anche a pennello. Rossella, riprendiamo il nostro viaggio? Aspetta che ti accendo Lo il microfono. riprendiamo Eccolo qua. e andiamo ancora a Venezia, ma poi idealmente invece andiamo in un posto molto esotico, proprio esotissimo, esoticissimo. E allora abbiamo con noi Barbara Canova, benvenuta Barbara, che è una Grazie. ricercatrice in storia della civilizzazione islamica, codicologa e romanziera. Di tutte queste cose ci ha colpito molto codicologa perché in realtà non è che avessimo molta idea di che cosa significa. Allora, brevemente intanto, ci dici cosa vuol dire occuparsi di codicologia? Buonasera a tutti e a tutti, grazie per l'invito. Allora, la codicologia è lo studio dei codex, dei manoscritti come oggetto fisico, lo studio delle carte, degli inchiostri, delle filigrane, dei luoghi di produzione, delle rilegature. Ecco, quindi diciamo che è una disciplina
a cui non si accede direttamente per gli studi universitari, ma piuttosto una specializzazione che si sceglie nel corso in genere quando si sviluppa un certo tipo di attività, come nel mio caso quella di studi di civilizzazione islamica. Quando si vuole poi andare un po' più avanti, andare a studiare direttamente le fonti, ci si forma in questi istituti che sono un po' sparsi in varie parti del mondo e che si occupano appunto di codex, e quindi poi si diventa codicologi, fra le altre cose, ecco, una specializzazione rispetto a una disciplina di studio che può essere come la mia in islamologia, ma però potrebbe essere anche, non so, i latinisti o gli ellenizzanti possono fare lo stesso tipo di studi in istituti diversi da quello in cui ho studiato io, che si trova a Parigi, si chiama IRHT, Institut d'Histoire des Textes, che è uno dei più prestigiosi d'Europa, ed è soprattutto, lo introduco perché è grazie a questo istituto che mi sono trovata in questo luogo di cui parleremo questa sera, se intanto Sì, Stella vuole siamo introdurlo. curiosissimi perché insomma Timbuktu è un mito più che un luogo fisico per molti di noi, no? E in tantissimi posti in giro per il mondo, quando mettono le tabelle, non so, New York, Pechino, Mosca, mettono i chilometri e poi c'è Timbuktu, che è una cosa un po' assurda, insomma, no? Nel senso che magari posti lontanissimi dove... Ecco, però è un posto un po' del mito, però invece tu, insomma, che hai potuto starci e studiare, hai visto che non è solo un posto mitico. Sì, e comunque è mitico al di là delle descrizioni. Diciamo che sono stata sorpresa, a volte si è delusi quando si va in questi posti mitici. Io sono stata veramente sorpresa al contrario, ho trovato molto di più di quello che potevo aspettarmi in partenza. Allora, intanto questa storia inizia molto molto tempo fa, in 2003-2004, siamo stati contattati a Parigi, ho vissuto e lavoravo là, dall'UNESCO e dal centro Ahmed Baba, che è la grande biblioteca governativa che si occupa di raccogliere e numerizzare dei manoscritti sparsi di questa città, che è una città molto molto particolare perché è stata fondata attorno all'anno 1100 e verso il 1250-1300 è nata una delle più grandi università del mondo musulmano, praticamente quasi sconosciuta in Occidente, ma importantissima, una grande università africana, che era un po' l'equivalente di Oxford, della Sorbona o delle grandi, della Quraïnie del Marocco o della Zaytuna di Tunisia. Attorno a questa grandissima università che si chiama Sankore si sono costituite, si sono ramificate delle biblioteche private che sono di taglia abbastanza monumentale e che esistono ancora tutt'oggi. Quindi noi ci siamo trovati, quando siamo partiti molti anni fa, chiamati dall'UNESCO per catalogare i manoscritti di questo centro governamentale che è stato costruito negli anni 70 con i finanziamenti del Kuwait, e siamo arrivati appunto convinti di avere un certo tipo di missione. Una volta arrivati sul posto abbiamo scoperto che in realtà i libri contenuti nel centro governativo, che a noi sembra enormi, tenete che il fondo per esempio di manoscritti orientali arabi della Biblioteca Nazionale di Francia è di 7.300 codex, di quelli della Vaticana, che è uno dei più importanti, di 3.700, già solo nella biblioteca governativa ce ne sono 20.000, ma ci sono biblioteche private con 12-15.000 manoscritti in casa. Cioè ci sono delle persone che a casa loro, fra cui un mio amico carissimo, hanno più manoscritti della Biblioteca Vaticana e della Biblioteca Nazionale Francese orientali in casa loro. Quindi ecco, è stata una scoperta abbastanza impressionante all'epoca. E da qui appunto questi studi sono continuati per quasi 20 anni. Disgraziatamente c'è stato questo attacco dei terroristi in 2012, per cui tutte le nostre attività sono state sospese, alcuni di questi proprietari di biblioteche sono dovuti scappare anche con dei manoscritti molto preziosi per evitare che fossero distrutti, alcuni sono addirittura, questo mio amico è in esilio in Spagna, dove in realtà la sua famiglia è originaria di Toledo, era stata scacciata dalla riconquista cristiana e poi adesso è tornato in Spagna dopo quasi 500 anni.
ecco, e quindi mi sono trovata a lavorare su questi fondi manoscritti antichissimi e soprattutto su questa città che è una specie di città biblioteca. In realtà quando io sono arrivata a Timbuktu, adesso le cose sono cambiate perché dopo l'invasione dei terroristi c'è stato un intervento francese che ha liberato la città, una presenza occidentale che è durata 10 anni, per cui vari servizi si sono creati con la presenza di truppe estere, fra cui anche quella italiana di supporto e altre. Ma soprattutto quando io sono arrivata ben prima di queste cose, quindi più o meno 20 anni fa, c'era un solo negozio, un bazar che vendeva tutto, dal latte in polvere al biglietto aereo, ecco, i rubinetti e le chiavi inglesi, e c'erano qualcosa come 25 biblioteche private di varie taglie, di varie dimensioni. Quindi è abbastanza impressionante vivere in una città biblioteca di manoscritti, non biblioteca qualunque, biblioteche manoscritte. Ecco, questa avventura appunto è stata interrotta disgraziatamente da questa terribile incursione dei terroristi in 2012. In seguito ci siamo trovati a affrontare due tipi di emergenze. Da una parte la conservazione, che grazie a Dio, la distruzione che è stata mostrata in televisione non è stata così disastrosa come è sembrato all'inizio, perché le famiglie di eruditi sono riusciti a nascondere i testi più preziosi, quindi in effetti sono state bruciate molte copie di libri di magia o di libri diciamo abbastanza recenti. Ecco, perché l'altra cosa che bisogna sapere è che a Timbuktu continuano a produrre manoscritti. Le persone di Timbuktu hanno degli atelier di copisti di manoscritti, c'è gente che fa ricopiare dei testi contemporanei stampati col calamo in forma di manoscritto per inserirli in queste biblioteche, quindi è un universo abbastanza rovesciato, perché ci si può trovare in un atelier che ricopia la traduzione araba della Critica della ragion pura di Kant a mano per inserirla in una biblioteca di quell'epoca. E sono delle opere d'arte. In realtà moltissimi di questi manoscritti, anche prodotti attualmente, sono bellissimi, senza parlare ovviamente di quelli antichi che ce ne sono, per esempio ecco, in questa biblioteca di questo mio amico che si chiama Fondo Catì, ci sono, il manoscritto più antico è un Corano copiato a Ceuta nel 1198, quindi è veramente molto molto antico, anche per una biblioteca diciamo come quelle della Vaticana è raro trovare testi così antichi. E questa biblioteca di questo che si chiama Ismail Haidara, che oltre che essere il proprietario di questa biblioteca è anche un poeta contemporaneo, scrive delle bellissime poesie in spagnolo e in francese, e possiede 12.714 manoscritti, fra cui 100 manoscritti di commercianti della comunità ebraica di Toledo, perché questa era una biblioteca che prima si trovava a Toledo fino al 1467, poi è partita con i suoi proprietari, ha attraversato il Mediterraneo, il deserto, e finalmente si è installata a Timbuktu ed è stata rifondata in 1519. Questa è la biblioteca del Fondo Catì, che attualmente non è minacciata perché il governo del Mali ha ancora abbastanza la mano sulla città, però ma disgraziatamente da quando le truppe europee, le coalizioni europee e l'esercito francese hanno lasciato i luoghi per delle ragioni di gravi disaccordi con la giunta militare che ha preso il potere, c'è stato un golpe in Mali qualche anno fa, e sono arrivati i Wagner, i russi, la situazione diventa sempre più complicata dal punto di vista proprio della gestione questa avanzata dei terroristi, e quindi i manoscritti sono di nuovo in pericolo. Ecco, quasi nessuno lo sa, ma i terroristi stanno riguadagnando terreno. La propaganda di questi gruppi golpisti, che sono al potere, una giunta di colonnelli, di triste memoria quando si pensa ai colonnelli cileni, non fanno molto trapelare quello che sta succedendo attualmente, hanno trasformato questa lotta contro il terrorismo, che era stata fatta dalle coalizioni occidentali senza i risultati diciamo sperati, però che comunque riuscivano a tenere
a tenere a bada questi gruppi che sono molto molto forti, hanno trasformato questa lotta in una specie di ripresa di un conflitto etnico, per cui si sono rimessi a fare delle pulizie etniche sui gruppi Tuareg, di gruppi nomadi del deserto, un'altra etnia locale, e questa guerra contro il terrorismo in realtà la stanno perdendo e il rischio è di trovarsi ancora una volta a svegliarsi una mattina e scoprire, ecco, che questa città è stata invasa dai terroristi e che finché tutti pensavano che le cose procedessero in un modo diverso. Ecco. Scusa Barbara, ti volevo chiedere, molti saranno in arabo questi manoscritti, ma non solo, ci sono anche altre lingue rappresentate? Sì. Ci sono dei manoscritti, allora la maggior parte sono in lingua araba in effetti, poi ci sono dei manoscritti in lingue locali, dunque ci sono dei manoscritti nell'alfabeto dei Tuareg si chiama Tifinagh e la loro lingua si chiama Tamashek, sono una minoranza, ci sono dei manoscritti in lingua ebraica, ci sono dei manoscritti in Ajama, che praticamente è la lingua degli Hausa, che è diciamo un'etnia un po' più a sud, ma trascritta con caratteri arabi, un po' quello che è successo in epoca ottomana per il turco. Hanno ripreso l'alfabeto arabo per trascrivere una lingua che non aveva un alfabeto, all'epoca il turco non aveva un alfabeto, quando si è creato l'impero ottomano, e questo è stato il caso di trovare trascritta in caratteri arabi, però non sono in lingua araba, per esempio. E questi testi sono interessantissimi perché molti di questi testi in quella regione, un po' più a sud di Timbuktu, si è sviluppata un'astronomia molto particolare, l'astronomia Dogon, che si può trovare anche facilmente sull'enciclopedia. È un po', diciamo, sì, ci sono molte leggende attorno a questa astronomia, anche molte cose vere, è un'astronomia molto diversa da quella che conosciamo, basata più sui punti di energia dell'universo, avevano delle costruzioni diciamo legate, veramente un'architettura legata al funzionamento delle stelle, per le energie, diciamo, dal loro punto di vista, catturare le energie cosmiche. È molto molto interessante, e purtroppo questi manoscritti già sono molto difficili da essere studiati perché sono in una lingua locale trascritta in arabo, e quasi tutti ormai lì ecco, questa è un'altra cosa molto importante da dire: la maggior parte della popolazione locale non ha più l'uso della lingua araba, quindi questi manoscritti che si trovano in questi posti non sono più figli per la maggior parte della popolazione locale, perché sono africani comunque, no? Non sono arabi. Le lingue africane della regione sono il Songoi, sono il Tamashek. Allora, il Songoi è l'etnia locale, quella degli imperi, diciamo, del nord del Mali. Il Tamashek è la lingua dei Tuareg, che sono probabilmente i fondatori di Timbuktu. Veramente la fondazione di Timbuktu è abbastanza controversa. Alcuni dicono che è stata fondata dai Tuareg, e probabilmente dalla toponomastica è vero, perché Tin vuol dire pozzo e Buktu è il nome di una donna. Allora i toponimi del nord del Mali molti cominciano per Tin, ed è in realtà un toponimo legato a un pozzo, e a un pozzo qui in genere legata alla famiglia di una donna, perché i Tuareg erano di origine matriarcale, matrilineare, quindi erano le donne. Finalmente ogni tanto qualcuno. Ogni tanto, sì, ogni tanto. E sono del resto ancora una popolazione completamente islamizzata, ma ancora monogama, perché è rimasta questa tradizione dei secoli. In realtà è una popolazione antichissima. I Tuareg sono già stati citati dal Plinio il Vecchio, quindi ecco, con un altro nome, però è quell'etnia là, e quindi hanno mantenuto questa struttura arcaica attraverso i millenni, e chiusa in questo deserto che ha conservato, li ha un po' protetto dallo scorrere del tempo. Ciò nonostante, bisogna dire che integrano molto bene un certo tipo di tecnologia. Per esempio, sono tutti appassionati di chitarra elettrica. Allora, è una cosa abbastanza spettacolare, perché avevano uno strumento locale con delle corde metalliche,
e sono diventati dei grandissimi produttori di blues africano, grazie a per esempio all'uso delle chitarre elettriche. Quindi hanno scoperto, hanno attaccato l'elettricità per suonare, non per illuminarsi, magari se ne illuminano ancora a candela, però alimentano gli amplificatori per le chitarre elettriche, i telefoni cellulari perché permettono ovviamente di comunicare in mezzo al deserto e cose di questo genere. Quindi è in realtà una cultura che ha integrato molto poco, ma secondo me con molto buon senso, ecco, con molto buon senso e con molta capacità di far entrare quello che è veramente necessario per mantenere in piedi il loro funzionamento. Allora, Ovviamente noi ti staremo ad ascoltare per ore perché ci stai veramente aprendo degli squarci su mondi dei quali tra l'altro purtroppo specialmente qui in Italia credo, no? Ci guardiamo abbastanza all'ombelico, per cui quello che succede nel resto del mondo, sì. Però allora chi abita intorno a Cavallino Tre Porti o abbastanza vicino può venire ad approfondire questi aspetti così affascinanti quando? Sì, il 9 novembre c'è un incontro organizzato dall'associazione Fra Mare e Laguna della della Biblioteca Pascoli, e alle 20:30 parleremo, in effetti abbiamo 45 minuti, ci sarà una proiezione anche di diapositive sulle biblioteche di Timbuktu e ci sarà un vero tour di Timbuktu che sarà con noi, il figlio del responsabile del laboratorio di restauro dei manoscritti di Timbuktu. Ecco. Quindi penso che sia una bella occasione, ci sarà anche dell'artigianato prodotto dalla loro associazione, quindi ecco, se qualcuno vuole venire sarà graditissimo un incontro con persone interessate a sviluppare questo tipo di... Quindi allora sabato 9 novembre, ok, al Centro Culturale Pascoli a Cavallino alle 20:30. Grazie mille. Grazie a te, grazie mille. Ci vediamo Grazie sabato. Barbara e buoni studi, buoni codici. Grazie mille, arrivederci, buona serata Ciao. a tutti, grazie dell'ascolto. Ciao.
Luca Chiaraluce, qui l'abbiamo riascoltato, è stato nostro ospite lo scorso anno, 2 anni fa, Rosal, non mi ricordo. E abita italiano che abita a Barcellona, ma noi andiamo sempre nella penisola iberica con Elena Aura. Ciao Elena. Un attimino, avete i microfoni spenti, eccoli qua, adesso sono accesi. Buonasera. Buonasera, benvenuta. Allora, Grazie. abbiamo chiamato Aura perché Elena, perché in spagnolo si dice Elena, Bravo. Aura, perché lei è valenziana e in questi giorni a Valencia è successo il finimondo. Esatto. E quindi tu abiti qui in Italia e quindi però hai sentito i tuoi parenti, amici, cosa ti hanno raccontato? Allora, la sera in cui è successo tutto, avevo le chat della famiglia e la chat degli amici molto effervescente con degli aggiornamenti chiedendosi fra di loro cosa stava succedendo. E quindi è un evento relativamente abituale e ciclico, quindi io so che c'è questa dana che si chiama adesso, che quando io ero piccola si chiamava la gota fria, no? La goccia fredda. E quindi sai che piove tanto, non esci, ti ripari e si allagano un po' le strade e aspetti, poi scola via tutto. Però quindi siamo abituati un po' come Venezia alle maree, noi siamo abituati a queste piogge, però erano sorpresi per la dimensione, la quantità, la forza dell'evento. E quindi durante la serata fratelli delle mie amiche non erano tornati a casa e a una certa i collegamenti si erano persi, le batterie erano esaurite ed era tutto molto dantesco da un punto di vista. Certo. Il giorno dopo sono rientrati tutti. Io abito in centro praticamente, che è la città del centro storico e periferia immediata si è salvata. Però tutto il resto oltre il fiume è andato sotto. Sì, in effetti adesso ho messo una foto dove c'era il prima e il dopo e il durante l'inondazione, il cataclisma, e in effetti la città di Valencia è abbastanza a nord, abbastanza insomma tra virgolette asciutta, che non ha avuto grandi problemi. Allora si diceva che ha piovuto tutta l'acqua che è caduta e tutta quella che di solito piove in un anno. Sì. E quindi ha trasformato le strade in veri fiumi, insomma abbiamo visto cose inquietanti, che macchine con i fanali accesi che venivano sommerse col pensiero che forse c'era qualcuno anche dentro. Allora, si dice molto che ha piovuto, a Valentia non piove mai e quando piove esageratamente così più o meno, quindi i fiumi sono secchi, los barrancos, che sarebbero tipo i burroni, sono secchi e non portano niente. E quando piove, che piove tanto, si carica d'acqua e va a scaricare tutto verso mare. E il problema è stato che fra questa benedetta dana, che tra l'altro era più lunga del solito, più forte del solito, più tutto del solito, mi pare di aver capito che era circa 200 chilometri e la dimensione ha fatto sì che si fermassi molto tempo sullo stesso posto, facendo scaricare 500 millilitri d'acqua nel giro di 4 ore, senza scivolare sulla penisola, ma ferma, immobile o con un movimento molto, molto lento. Come se ci fosse stato un siphone della doccia che venisse aperta, no? Sì, esatto, una secchiata in un territorio comunque vasto, perché poi mi pare che anche Malaga abbia subito dei problemi e nei giorni scorsi Barcellona, ieri e il giorno precedente anche Castellón, però si muove lentamente e sta facendo tanti danni. Poi c'è il discorso anche...
Prego? No, prego, scusa, non ti volevo interrompere. No, che c'è il discorso anche che non so se voi lo sapete, ma essendo un evento ciclico questo della goccia fredda, a Valencia ancora anni fa, io me lo ricordo perché me lo raccontava mia mamma, ma nel 57 c'è stata la riada, che è un'alluvione come questo, però di dimensioni un po' più piccole, e il fiume però attraversava il centro della città. Non so se avete visto le mappe della città. Oggi quel fiume è un polmone verde della città, è il parco del Turia, e ci sono le giostre, ci sono eventi, campi sportivi e via così. E quindi a monte, fuori città, verso l'interno, hanno preso il fiume e l'hanno deviato verso sud. E questo fiume, che io mi ricordo di attraversarlo sempre, è lunghissimo, è larghissimo ed è secco, pieno di cespugli che neanche il Far West hanno queste pale che girano col vento, proprio cioè è secco sempre, ha un filetto d'acqua e si riempie solo un pochino quando ci sono gli eventi delle piogge di autunno. E questa volta si è tutto riempito perché ha preso acqua di un torrente verso nord-ovest, verso sud-ovest, e quando si sono unificati verso il letto del Turia nuovo è sondato perché non ha potuto accumulare, cioè non ha fatto in modo di scaricarle correttamente e quindi ha versato tutto verso sud. No, quello che ti volevo chiedere io, perché mi incuriosisce un po', perché c'è questo insieme qui di un evento che si sa che prima ogni tanto succede, questa dana, e volevo capire gli abitanti quanto incolpano un evento che è nelle cose, insomma, che ogni tanto succede, e quanto invece pensano che il cambiamento climatico abbia una responsabilità in quello che è successo. Allora, da un lato c'è il cambiamento climatico e anche qua abbiamo i negazionisti e gli attivisti, e quindi c'è un conflitto di opinioni che non, come dappertutto, però in linea di massima in realtà si sta svegliando moltissimo odio verso il governo, sia quello centrale che quello autonomico, perché essendo un evento meteorologico ciclico è come le maree a Venezia, la laguna, ok? La laguna, la marea cala, la marea scende ogni 6 ore, e sappiamo che il periodo di adesso più o meno cominciano i frazionamenti. Nel 2019 c'è stato questo evento assurdo, esagerato, ok? Lo stesso da noi, ci sono questi cicli di piogge e sappiamo che ci sono e conviviamo con queste cose qua, e questa volta ha fatto un evento straordinario, ok? Quindi in realtà il problema è verso la popolazione è molto molto arrabbiata perché la tecnologia c'è per avvertire, protezione civile ce l'abbiamo anche noi, i messaggi massivi ce l'abbiamo anche noi, ma non sono mai arrivati. Quindi non ha funzionato tutto l'apparato. Nessuno ha lanciato l'allarme per avvertire la popolazione di quel giorno di rimanere a casa o uscire il minimo indispensabile. Quindi quando è successo il disastro, la gente stava rientrando dal lavoro, stava portando a spasso il cane e stava facendo nella quotidianità quello che doveva fare. Di pioggia che succedeva a monte, un po' più in là, a Valencia in periferia non pioveva, si sentiva il vento, la forza, l'energia del cielo, ma non gocciolava, quindi la gente era veramente in macchina che tornava a casa in orario di punta dal lavoro verso casa, e si è trovato improvvisamente l'acqua nel giro di 40 minuti che saliva dal nulla, poi 10 centimetri, poi la metà della ruota, poi la macchina che galleggiava se la portava via. Quindi se riceviamo un avviso di allarme, di emergenza non uscite, la gente non esce. Il problema poi successivo qual è stato? Che il messaggio massivo è stato ricevuto alle 8 di sera, quindi quelli che erano in giro velocemente tutti assieme si sono rivolti verso casa, e quindi ancora più traffico, ancora più strade bloccate che erano già allagate, e quindi insomma era una ratonera, una toppaia, una trappola praticamente. Una ratonera.
bella questa parola. Quindi in sostanza si dà per scontato che ogni tanto queste inondazioni ci sono, perché fa parte in minore scala, molto minore scala. in una scala Perché col cambio minore. climatico c'è più frequenza e più potenza. Certo, questo purtroppo è quello che sta Dappertutto, succedendo un che po' sta succedendo anche dappertutto. qua, le sì. piogge arrivano più forti, con più intensità e scaricano più acqua Sì. del solito. Adesso sì, abbiamo sentito appunto che sia il re, sia il ministro, sia il primo ministro sono stati un po' contestati dalla popolazione. Sì, e... molto e pesantemente. Esatto, però si è risvegliata anche un gran parte di giovani che stanno dando una mano per pulire, Sì. per rimettere un po' a posto le cose. Sì, ci sono tutti, durante il weekend ho visto anche io sui che mi riferivano che effettivamente c'è quella parte della città si chiama l'Orta Sud e quindi è l'orto di Valencia, è molto, molto campagna, quindi i fioi, diciamo, sono più in grado di portare un trattore, perché magari ha il nonno e ce l'ha la mamma, che magari una persona di città come me che ho la patente o non prendo niente con un volante, no? Certo. E quindi tutti questi ragazzi super giovani sono andati su a dare una mano, anche perché le forze dell'ordine, i vigili del fuoco, l'esercito non sono mai arrivati se non dopo 72 ore. Quindi anche là, in quella parte della gestione dell'emergenza, è molto questionabile il governo come la sta gestendo, perché mio fratello è andato oggi anche a lavorare verso la zona zero praticamente e sono ancora con l'acqua sullo stinco. È passata una settimana, a Valencia ci sono 15-20 gradi e comincia a essere un rischio per la salute anche per i volontari che stanno dando una mano. E quindi il video o l'informazione virale è mascherina FFP2, stivali, tagliarsi le unghie, lavarsi con l'alcol, non portare le lenti a contatto, raccogliersi, cuffie, cioè preservare la salute individuale pur di dare una mano, però con molta testa, perché adesso si risveglieranno tutte quelle infezioni e malattie radicate dal Medioevo, perché c'è acqua, ci sono dei corpi, ci sono dei detriti, c'è spazzatura, c'è tutto quello che ha portato. Galleggiava un po' di tutto, insomma, no? Nelle zone alluvionate galleggiava un po', sì, di tutto, immaginiamo, sì. Mio fratello abita verso l'Albufera, che verso il Saler, che è quella lingua di terra che divide l'Albufera dal mare al sud, che non è successo niente di particolare nemmeno là, perché l'acqua è crollata verso il mare versandosi sull'Albufera, però non ha mangiato quel lido di terra, quella spiaggia, sì, perché in lo realtà vedo che rimane. Adesso io sto mettendo questa una fotografia dal satellite e in effetti quella strisciolina lì, esatto, resta là. Ma là una volta c'era una laguna oppure no? È sempre stata... No, allora là c'è l'Albufera, che è una laguna dove versano tutti questi detriti dei torrenti che quando piove vanno verso il mare, però si fermano, alcuni vanno verso il mare, alcuni si fermano in questa laguna che tendenzialmente è acqua dolce, anzi dovrebbe essere acqua dolce. È parco naturale, ovviamente è andato distrutto anche quello, perché a quanto pare oggi anche qua bisogna aspettare un po' di giorni per vedere effettivamente l'informazione, ma tutti questi dispersi che si spera di trovare nei parcheggi di quel centro commerciale famoso, fortunatamente non è successo così, non ci sono corpi, però ci sono ancora 2000 persone disperse. Quindi adesso le voci dicono che non si troveranno nei paesi, nelle città, ma si troveranno nella laguna.
perché se portava via le macchine, porta via anche le persone Certo. che sono più leggere. Certo. E quindi oggi dicevano che si erano trovati 2 corpi verso quella zona della laguna. Per fortuna dicevano anche che magari molti non hanno l'avvertenza di informare le forze dell'ordine, che magari qualcuno poi è riuscito a tornare a casa. Io ti volevo chiedere, ma la popolazione è un po' scioccata da questo evento? È molto scioccata. È molto scioccata. Cioè è scioccata perché, per quanto siamo abituati ad avere quei 3 giorni di pioggia, si allaga e poi si prosciuga. Però le infrastrutture sono distrutte, i ponti se li ha portati via al mare davanti agli occhi di tutti, ci sono dei video, i binari del treno, la metropolitana non funzionava perché la sede del controllo, la control room della metropolitana, oltre al fatto che si è allagata, che dopo si prosciuga, si è portato via l'ufficio, non ci sono computer, non c'è più niente. Non esiste più il materiale tecnologico per gestire le linee, perché era a Massanassa, era là nella zona zero praticamente. Che anche là, cioè è super surrealista. No, è tutto. spaventoso, Certo. spaventoso, sì. E ci vorrà un bel po' di tempo che torni Sì, tutto quanto sì, a sì. funzionare. Poi, tipo, quella laguna là in realtà originariamente era gigante, molto grande, guardando le mappe del Medioevo e un Certo. po' soprattutto nei tempi moderni. Cioè, la ragione di essere di quella laguna è appunto per questi cicli Era quello di dar sfogo all'acqua, di Esatto. radunarsi là. Più Quindi viene imbonita, cioè interrata, e quindi l'acqua la natura scorre è in giro. saggia e che non, con la crescita della città negli anni, cioè le foto degli anni 57 che c'è stata questa alluvione, che mia mamma era piccola, era ancora tutti i campi che gestivano fra risaie che si allagano e si prosciugano, si allagano e si prosciugano, e altri campi, e c'erano piccoli nuclei urbani. Fra i 70 e gli 80 e 2000, anche il boom edilizio del 2010, hanno costruito poligono industriale, poligono commerciale e l'Ikea e Leroy Merlin e tutte queste cose qua Certo. in quella zona là che sono paludose, e quindi consapevolmente si sa che non è il territorio ideale, non succede nulla finché succede. Esatto. Mi piace che usi questo termine, consapevolmente, perché sembra effettivamente che stiamo correndo verso l'abisso sapendo di correre verso Sì. l'abisso. Sì. I vecchi parlano, quindi con la riada del 57 la gente della campagna sapeva già, cioè nel senso non è che 70 anni fa, sì, però cioè, storicamente è un periodo relativamente breve, e che Certo. ci dimentichiamo, ma chi va a prendere i modelli, perché poi parlavano anche di questo, i modelli sono obsoleti perché il cambio climatico non segue più quel modello. Gli eventi che si sviluppano non seguono più i modelli di una volta, quindi l'informazione non è a me questa nel 2019 che io ero qua, ho vissuto questo episodio quindi in realtà è un succede per chi è di qua e non di là come me, succede di là che è lontano, però in realtà l'abbiamo già vissuto qua nel 2019, adesso succede di là e noi sta diventando pazzo. Noi che siamo sul Mediterraneo, che è un mare che si sta scaldando molto velocemente, si sta alzando, ne vedremo ancora, temo. Sì. Grazie, molto interessante quello che ci hai raccontato, una voce Grazie. da dentro. Grazie. Grazie mille Elena. Se ci sono novità ormai sei la nostra corrispondente spagnola. Certo, volentieri. Bene, ciao, grazie mille. Buona serata. Buona serata. Ciao.
Bene, abbiamo sentito il clavicembalo ben temperato. Appunto dovremo parlare adesso di violoncello, ma c'è il problema di un collegamento col nostro ospite, allora direi di mandare un altro brano, vediamo se riusciamo a rimettere in sesto questo collegamento. San Levigo con Mille Fiori. Abbiamo ristabilito il collegamento col nostro nuovo ospite, il maestro Roberto Salvalaio. Buonasera. Buonasera a tutti. Buonasera. Benvenuto. Benvenuto sulla nostra navicella della nostra mongolfiera di Radio Nostra. Allora, come ormai avete visto, ogni settimana parliamo di musica. Quest'anno invece di musica parliamo dello strumento musicale. E questa volta, come avete sentito prima, abbiamo fatto sentire il famoso clavicembalo ben temperato, e quindi parliamo di clavicembalo. Il maestro Roberto Salvalaio, direttore d'orchestra, è anche suonatore di clavicembalo. E allora, maestro, com'è questa differenza tra pianoforte e clavicembalo? Ma allora, guardi, se erroneamente viene sempre definito il clavicembalo l'antenato del pianoforte. In realtà che accomunano i due strumenti sono il fatto che abbiano le corde e che abbiano una tastiera. In buona sostanza il clavicembalo fa parte sempre dei strumenti a corda, la categoria dei cordofoni, che però si suddividono in tre determinate categorie, di cui le corde strofinate, quelle degli archi per capirsi, strofinate dall'archetto come il violino, la viola, il violoncello. Poi ci sono strumenti a corde percosse, tra cui il pianoforte, e il clavicembalo rientra nella categoria delle corde pizzicate. Quindi di per sé il clavicembalo è molto più vicino all'arpa o alla chitarra, se vogliamo, in questa categoria.
E il clavicembalo poi tra l'altro è uno strumento molto antico, possiamo anche trovare già traccia verso la metà del 1400, quindi è uno strumento che tra l'altro deriva, almeno da fonti che abbiamo storiche, deriva dal salterio, che è uno strumento tra l'altro che risale ai tempi di Re Davide, quindi parliamo di X secolo a.C. Era questa tavola con le corde, praticamente un po', se per vi sarete imbattuti qualche volta in città dove ci sono questi suonatori di cimbalom che arrivano dall'est Europa, che hanno questa tavola trapezoidale con le corde e le percuotono con dei martelletti di feltro. Ecco, in realtà è quella, diremo, l'origine. Dopodiché si è introdotta una tastiera che va praticamente usando dei martelletti, dei saltarelli, e va a percuotere le corde, quindi non è più strofinate o battute da dei martelli, ma attraverso una parte meccanica di tastiere. In realtà questo strumento è uno strumento che ha avuto il suo massimo splendore nel periodo barocco, è stato adottato in tutte le possibili combinazioni. Era uno strumento che prima era nato all'interno di gruppi da camera, poi è stato introdotto in orchestra e ha avuto sempre una grande utilità. È uno strumento che ha avuto il suo massimo splendore nel periodo barocco. Con l'avvento del pianoforte ovviamente il clavicembalo perde di importanza e viene relegato a ruoli sempre minori finché poi viene soppiantato proprio dal pianoforte. Questa in realtà è la sintesi. È uno strumento che dal punto di vista proprio costruttivo è molto molto diverso dal pianoforte. Guarda caso che il pianoforte è stato inventato da Cristofori, che era un italiano ovviamente, che era un cembalaro, proprio uno che costruiva i clavicembali, quindi il prodotto pianoforte che noi siamo abituati oggi a vedere in realtà proviene sì dal cembalo, ma non tanto dal cembalo in sé, ma da chi ha inventato il clavicembalo, chi li ha costruiti. Ecco, questo è il procedimento. E abbiamo visto che il clavicembalo, a differenza del pianoforte, è molto libero, diciamo, dal punto di vista ornamentale, proprio come fattezza del mobilio, no? Della mobilia, diciamo, no? È molto sì, ci sono anche varie tipologie, spiritoso, diciamo. Sì, è uno strumento che ha avuto, è stato molto influenzato dalle tendenze delle epoche in cui è stato costruito, anche dalle scuole, la scuola fiamminga per esempio, la scuola italiana, la scuola francese, la scuola inglese. Ogni cembalaro, colui che li costruisce, un po' come il liutario per i violini, in realtà ha dato la sua impronta, il suo modo anche da un punto di decorazione, proprio dal punto di vista decorativo. Il clavicembalo, per esempio, tipicamente italiano, è un cembalo che ha una tastiera. Per esempio c'è il cembalo francese che ne ha due, quindi anche proprio per un tipo di repertorio molto diverso. E quindi poi ci sono i vari formati di cembalo. Vedremo che il cembalo italiano è questo con una tastiera anche di dimensioni abbastanza ridotte rispetto a altri cembali più grandi. Insomma, ecco, questo è in sintesi il discorso. Poi ci sono degli strumenti più piccoli che sono la spinetta, il virginale, che sono sempre strumenti a corde pizzicate con lo stesso procedimento del clavicembalo, ma sono di dimensioni molto più ridotte. La spinetta, per esempio, dico in parole molto semplici perché è un po' difficile da descrivere senza avere delle immagini, è uno strumento che è fatto in una cassa rettangolare dove all'interno ci sono appunto le corde come per il clavicembalo, ma è molto più duttile perché si può trasportare con una certa facilità. Sì, esatto, forse è uno strumento da trasporto, no? Esatto, perché poi il clavicembalo che magari si facevano nei palazzi oppure in vari... Esattamente, sì, no, ma era uno strumento che tutt'oggi, anche questa spinetta, che tra l'altro sembra che il nome di spinetta venga proprio dal cognome di chi l'ha inventata, che è veneziano. E questa spinetta in realtà è uno strumento portatile che era molto utile per il fatto che aveva dimensioni e anche una facilità di trasporto. Sembra invece, avendo dimensioni più grandi, diventava complicato. Tra l'altro, un strumento molto complicato il clavicembalo. La tortura di chi suona il clavicembalo è quella di essere sempre con mano, perché la minima variazione di temperatura, l'umidità si scorda facilmente, anche perché le corde sono molto esili, sono molto più piccole del pianoforte. Il pianoforte di solito non è il pianista che se lo accorda, ma è proprio l'accordatore che viene
chiamato a fare questa operazione, il cembalista se lo accorda, anche perché la cordatura varia a seconda delle epoche e del repertorio che si fa, quindi è molto legato anche proprio a una questione filologica. Ecco, a tal proposito si parlava di filologia, mentre il pianoforte, che ha una sua letteratura, peraltro, in parte ereditata da quella che era quella cembalistica. Se pensiamo a tutta l'opera di Bach che i pianisti ne fanno uso, in buona sostanza suona un repertorio che non è scritto per il pianoforte, ma tutto il repertorio di Bach ovviamente hanno preso, poi se guardiamo le sonate di Scarlatti, è la stessa cosa, si sono appropriati di un repertorio che non è pianistico, ma i pianisti ne hanno fatto uso, è diventato ormai di loro patrimonio anche a livello proprio di didattica. Si parte da Bach per arrivare agli autori poi dell'Ottocento e tutto quello che è il periodo romantico e il post-romantico. Diremo che loro sono appropriati, per affinità, il clavicembalo è molto più vicino all'organo. Sembra un paradosso. Sì, anche perché ha i vari registri, no? Credo, certo. Esatto, sì, anche per i registri, ma anche per un semplice motivo. L'organista, noi che abitiamo a Venezia, sappiamo che abbiamo degli organi meravigliosi nella città di Venezia, che sono Callido e Nacchini, che erano i due organari che hanno costruito Pino Iniste, sono una scuola di organari eccezionale, e però non avevamo ovviamente la possibilità di avere un ventilatore, un mantice azionato elettronicamente o elettricamente, quindi avevamo bisogno di un addetto ai mantici. Noi abbiamo degli organi molto piccoli, ma se pensiamo agli organi in Germania con 2 tastiere con un numero considerevole di canti, avevano necessità di 4 addetti ai mantici. Quindi l'organista, se voleva studiare in chiesa, doveva avere 2-4 persone a sua disposizione per le ore che lui studiava. Chiaramente non era così facile perché dovevano pagarle queste persone. Quindi tutto il repertorio di fatti si chiama cembalo organistico, perché si era introdotto nel clavicembalo una pedaliera, come la pedaliera dell'organo, quindi l'organista studiava a casa, aveva una sorta di cembalo sotto il cembalo che era con le corde e riproduceva i suoni della pedaliera dell'organo, e quindi studiava il cembalo pedaliter, cioè quello con la pedaliera, e poi quando il pezzo era pronto andava a eseguirlo in chiesa, quindi aveva la possibilità di sfruttarlo. Ecco perché c'è anche questa due complicità tra cembalo e organo. In realtà il repertorio infatti si chiamava cembalo organistico anche per questo motivo. No, per quanto riguarda lo studio tra il clavicembalo e il pianoforte, forse è anche più difficile suonare il clavicembalo per creargli quei colori che col pianoforte poi si può dare, mentre con il clavicembalo è un po' più asettico, no? Ma il pianoforte, ecco, proprio per questo si diceva, no, che sono 2 strumenti che diametralmente sono molto lontani. L'unica affinità è quella che hanno una tastiera simile, che ha i tasti neri e i tasti bianchi, anzi per il cembalo è il contrario, molto spesso i cembali hanno i tasti neri al posto dei bianchi. Adesso ve lo dico così molto alla spicciolata, però in realtà è proprio una questione anche di estetica. E una volta, quel vecchio ordinamento del conservatorio, uno che doveva fare il corso di clavicembalo doveva aver terminato o il corso d'organo o il corso di pianoforte, e faceva 3 anni di clavicembalo. Esatto. Doveva aver già avuto una base tecnica, una conoscenza prima. Adesso è cambiato un po' l'ordinamento, anche perché c'è stata un po' una ripresa della filologia, perché allora io mi ricordo, sono qualche anno in più, e mi ricordo che al conservatorio c'erano questi strumenti di produzione industriale, quindi non quei bei clavicembali che siamo soliti vedere decorati, ma dei pianoforti come forma, come estetica. Questa Neupert, questa Lidon producevano a livello industriale questi clavicembali che poca attinenza avevano con quelli storici. Poi con l'avvento appunto della filologia musicale, dove si è ritornati a vedere anche la prassi esecutiva, allora si è proposto di suonare su strumenti d'epoca o copie conformi, quindi con sonorità molto più esili, con intonazioni diverse, e anche lì si è fatto uno studio diverso, quindi anche il pianista che voleva approcciarsi al clavicembalo doveva cambiare proprio filosofia e mentalità, anche perché tecnicamente è proprio un altro modo di suonare. Il pianoforte è per quote, quindi si fa una certa pressione sul tasto. Il clavicembalo è totalmente l'opposto. Ecco, il cembalo sono proprio, per spiegare il cembalo in realtà, il pizzicato delle corde che vengono fatte sembra come immaginare un plettro di una chitarra, in sostanza. Difatti si chiama saltarello, è un'asticella verticale che è spinta proprio a salto, spinta dalla pressione del tasto, fa saltare questo saltarello che ha al suo lato una linguetta, che sarebbe questo piccolo plettro che nella parte demo originale era costruito ricavato dal calamo di una piuma di corvo.
veniva tagliato, sminuzzato a seconda delle dimensioni della corda, dello spessore della corda più grave e quella più acuta, veniva inserito. Una volta che il saltarello azionava, pizzicava nell'ascesa, nel ritorno, nel salto di ritorno, aveva un feltro che stoppava la corda, la vibrazione della corda. Quindi è tutto un meccanismo molto più articolato di quello, e anche a livello esecutivo diventa tutto più problematico perché c'è un ritorno diverso di quello del pianoforte. Sono proprio due strumenti che hanno due approcci completamente diversi, oltre al repertorio ovviamente. Certo. Va bene, siamo stati contenti di questa spiegazione del clavicembalo. Maestro Roberto Salvalaio, grazie mille. Grazie a voi. E buone cose e buona musica. Grazie a voi di nuovo, arrivederci a tutti. Arrivederci. Grazie, molto interessante questa puntata, abbiamo sentito Lucia questo strumento che è pazzesco, San Siro, veramente. il signor G, Fuori tempo, Stefano Olivato. bomba o non bomba, e Patti Smith, e le gite in campagna, Dylan e i Pink Floyd, Enzino Iannazzi e John Coltrane. E qualcosa rimane tra le pagine chiare all'hotel Supramonte a guardare il mare che dà la vita a complicare il pane. Il dono del cervo, Johnny Mitchell, Dario Fo, i Weather Report. E adesso la trap. Nina Simone e Malcolm X, Andy Warhol, Kerouac e il presidente Sandro Pertini, Woody Allen, Garba Levi, Umberto Eco e Pasolini, Papa Giovanni e i doveri di Mazzini, e Che Guevara, Gorbaciov, Marco Pannella, il muro di Berlino, Aldo Moro, Berlinguer, il Fender Jazz, Give Peace and Sense, Pablo Neruda, Freud e la cultura che da sola cambia il mondo, per scoprire che alla fine era solo rock and roll. Siamo tutti figli e padri del nostro tempo, perché la musica da sola non è niente, è solo una lente, riflette il mondo di fuori, le idee, i colori, i miti del presente, perché una musica che voli veramente si nutre di ideali, se non rimane a terra a ruminare, una bestia senza ali. You may say I'm a dreamer, no woman, no cry, another song of freedom, che poi saranno le ultime, oramai. Eccoci qua, fuori tempo, siamo fuori tempo? Beh, insomma, Beh, non tanto troppo, a dai, confronto dello non scorso troppo. martedì, Stasera siamo... Fuori tempo siamo meteorologico, visto gli ospiti di prima, la Elena. Pensa che oggi è la giornata internazionale della consapevolezza sul tsunami. Non volevo interrompere l'intervista della collega, visto la tragedia a Valencia, però sì, caro, era Però proprio guarda, così.
No, lo strumento, dicevo, molto interessante, di questo clavicembalo che io ho visto al museo di Bruxelles in versione francese con le 2 tastiere, tutto decorato in legno e colorato ai tempi, ovviamente a mano, con dei paesaggi laterali di questi, ricordi, questi paesaggisti un po' che facevano cose bucoliche, no, nei giardini, eccetera. E mi venivano proprio in mente queste ballate a gruppi che si danzavano in questi saloni della festa. I minuetti, Minuetti, sì, ma in effetti tutti i concerti barocchi hanno il clavicembalo come fase, anche perché il E poi, pianoforte nasce scusa, dopo, quindi Gianluigi, adesso tutta la musica barocca non è più, come dire, è fuori, si può ascoltare, si può utilizzare per registrare pezzi, eccetera, perché non ha più il copyright, no? Sono passati un po' di annetti. dipende, Ah, perché c'è anche la registrazione, quindi c'è l'interprete, cioè il suonatore che ha i diritti, la casa giusto. discografica che ha i diritti. quindi Ci si paga sono alla SIAE anche su questo. su certi sì, Mannaggia. sulle ultime produzioni sì. Dopo c'è anche la SIAE che si paga anche questo succede sulle opere, sul libretto delle opere, che quando tu fai un'opera devi avere il libretto originale e la casa editrice deve prendersi i soldi, insomma, con i Mamma libretti mia. delle opere e con anche gli spartiti, diciamo, della musica. Cioè, tutto sembra facile, ma non è così neanche per la musica passata. E a proposito di musica passata, a proposito, me ne stavo dimenticando, ma noi domenica 10, eccolo qua che metto il manifestino, domenica 10 siamo al Teatro Colbe con il recital in omaggio a Lino Toffolo, Gasto Mai Pensà. Teatro Colbe di Mestre, a Mestre, in via Aleardi 156, basta scrivere Teatro Colbe e lo trova subito il navigatore. alle ore? Alle ore 17, comunque sto mettendo il manifestino quindi si può vedere, ma per chi non vede e ascolta, eccolo qua, guarda, tutto schermo, Teatro Colbe, Mestre, via Leardi 156, ore 17, domenica 10 novembre, ingresso gratuito consapevole, date un'offerta per il teatro e prepariamo, appunto, abbiamo questo spettacolo su Lino Toffolo che non sembra, ma Lino Toffolo, muranese, veneziano, quindi muranese, che è deceduto circa una decina d'anni fa, forse anche un po' di più, ha scritto moltissime canzoni che tanti non lo sanno, a parte quelle un pochino famose. Tra l'altro Gasto Mai Pensà è una di quelle più famose qui a Venezia e anche nel Veneto. Gasto Mai Pensà che anche Iannacci l'ha tradotta in italiano e l'ha incisa in italiano chiedendogli il permesso appunto a Lino Toffolo, che erano amici in quanto lavoravano a Milano al cabaret e quindi si passavano, gliel'ha chiesto, siccome l'ha trovata bella, è una poesia musicale e quindi l'ha tradotta in italiano e l'ha cantata. Quindi dicevo, noi proporremo 25 canzoni di Lino Toffolo, suddivise in 3 gruppi, di quali quelle un po' romantiche dedicate a Venezia e quella dedicata ai bambini, perché ha scritto tantissime sigle di programmi di cartoni animati che andavano negli anni 70 su Mediaset. Ma infatti mi veniva in mente qualcosa del genere. Sì, a Sì, parte sì. il Johnny Bassotto Poliziotto, che canteremo anche quella, che però non è di Lino Toffolo, ma di Genovese, scusate, adesso non mi viene in mente, di Genovese, sì, Bruno Lauzi. Bruno Lauzi, brava. Sì, Ecco. sì. È di Bruno Lauzi, però la cantava Lino Toffolo, era la sigletta
di quel programma domenicale dove c'era la scheda della Lotteria Italia, giochetti, vari quiz che si presentavano per rimpolpare un po' il montepremi della Lotteria Italia. E da poi una serie tutta dedicata un po' a canzoni al vino, anche se lui non beveva vino, cioè lui non, lo dipingevano come l'ubriacone, ma lui al derby di Milano con Iannacci, con Cocchi e Renato, con altri personaggi, attori di cabaret, quando non sapevano più cosa fare, mandavano avanti Lino Toffolo dicendogli fai l'ubriaco, fai qualcosa e fai l'ubriaco. E quindi c'è questa leggenda, questa diciamo, leggenda un po'. che appunto Esatto. Lino Toffolo passa da ubriaco, ma lui dopo varie gag con il vino le ha trovate, le ha messe anche sui vari testi teatrali che ha scritto. Insomma, è un personaggio che è rimasto un po' in parte per quanto riguarda lo spettacolo italiano, non certo a Venezia, perché a Venezia lo conoscevano tutti, e quindi abbiamo pensato con il coro ATS e con l'aggiunta del collettivo di Mestre di preparare, insomma, far sentire, far rinascere un po' queste canzoni, ritirare fuori dal cassetto queste altre canzoni. Quindi domenica 10 novembre al Teatro Colbe a Mestre. L'ho detta tutta, ho fatto tutto per bene. Sì, guarda, ecco, sto mettendo anche la sigla dell'Isola del Tesoro, che era che bella! Allora vi aspettiamo. Quindi abbiamo un sacco di appuntamenti questa Sì, sabato 9 settimana. alla biblioteca al Cavallino Treporti. Chiudo un attimino, richiudo l'Isola del Tesoro, non vorrei che il copyright dopo ci bloccasse il programma. Ecco. A proposito di SIAE, esatto. Esatto, perché c'è un problema anche nel nostro programma. Per niente, gli ascoltatori, sentite tutti dei brani musicali belli, nuovi, che non sentirete mai dalle altre radio, ma sono brani abbastanza liberi, quindi non c'è copyright e quindi YouTube non ci chiude il Ma programmino. noi non li mettiamo per non pagare i copyright, li mettiamo per far conoscere giovani artisti. Esatto. Terribile proprio. No, ma in effetti Ma certo che è vero. in effetti è così. Allora, chiudiamo? Possiamo chiudere? Abbiamo fatto anche Chiudiamo. oggi i nostri l'ora e 45 minuti. E a martedì prossimo abbiamo qualche anticipazione? No. No, guai, bruciare la sua. Vabbè, era per riscaldare un po' anche i nostri Era così per ascoltatori. chiudere, era chiudere in bellezza. Va bene. Va bene. Buona serata a Allora tutti. mettiamo la Allora, sigla grazie. e ci sentiamo martedì Esatto. prossimo. Ciao a tutti. Ciao a tutti, grazie. E cliccate e iscrivetevi al canale YouTube, che quando usciamo vi viene la notifica. Ciao a tutti. Avete ascoltato Il Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, in studio Rossella, Gianluigi e Remo Omar. Una produzione dell'Associazione La Rete. Vi aspettiamo. A martedì prossimo.